Ecco le bambine, bambini, mettiamoci d'accordo, scendiamo. Eeeh, se giocchiamo a Ciro Tondo, che cosa è? Ma noi lo sai, io sì lo so. Adesso vi spiego, ci prendiamo delle mani, scendiamo tutti insieme. Ciro, Ciro Tondo, come ve lo incontro, ci sono tanti bambini, i fiori e gli uccellini, e l'acqua della ponte, le verba e tanti frutti, il mare c'è per tutti, il cielo e la terra, tutti giù per terra. Porta di te! Ciro Tondo, attenzione, portando! Eeeh! Poi due, guarda, guarda! Ma le leggi da tu, non puoi la parola in più! E tu giocchiamo a lavorare! Allora, le leggi da tu, non puoi la parola in più! Non puoi la parola in più! e mi, perchè andava a salire. Ma mamma ci sono ricostare che fanno! Non, no, no. Ma cosa? Ehì, ma non mi viene in tua vita? Ma perché devo fare io con qualcuna sono? È una giublia, è una testa di là, è anche il bordo! Mi tiro' con le luce il fatto di me e il mare Atenzione, attenzione, il principe che è un po' estupido, il principe che è un po' estupido, il principe che è un po' estupido, invita a tutti.